Jack, vieni qua un attimo, scusa. Sì. Dove sono i miei estate al limone? Li ho finiti io, Smith. Cioè, nel senso, tu li hai iniziati. Ho detto, li finisco così poi dopo incominciamo quelli alla pesca, tanto limone e pesca, capito? Oh, quale cosa? Su cosa si basa la nostra amicizia? Sulla differenza sostanziale di gusti, Jack. Tu sei il profeta, io sono il profano. Tu ti scopi le fighe, io mi scopo i ratti. Tu sei Goku, io sono Krillin. E sai cosa fare Caio a Krillin? Gli pisce in testa. Per quello è pelato, Jack. Ci siamo fatti una promessa di te tempo fa. Ok, a me le bionde, a te le more. Per vabbè, tutto il resto so della vita. Sì, capito. Levatevi dalla minchia per forza. Ragazzi, mi maleducate. Allora, te l'estate alla pesca, io l'estate al limone, ok? È chiaro. Un tocco. Quindi spiegami adesso io come inizio la mia settimana senza l'estate al limone. Guarda che io te lo dico, ma l'estate alla pesca è veramente sottovalutato. Guarda che buono. Non ho sottovalutato perché fa cagare, ma poi è una questione di scelte. Io non lo voglio l'estate alla pesca, io voglio l'estate al limone. Non è che Ash Ketchum arriva lì, sceglie Charmander e poi arriva Smeraldopoli. Oh, avevo bisogno di Bulbasaur. Il cazzo, quello adesso se ne deve andare fino alla Lega Pokémon, muto col suo Pokémon dell'inizio. Tu adesso vai e mi trovi me estate al limone. Ma smetti, ma dove te li trovo alle 7 di domenica? Sono cazzacci tuoi, vai. Aspetta, tu mi stai dicendo che hai degli estate al limone a casa? Dammi 5 minuti che arrivo subito. E questo è il motivo per cui mi sono ritrovato nel vostro armadio con gli estate al limone. Che poi che cazzo ci fate con gli estate in camera? Questo... Però ognuno ha le sue manie. Riesce mica a schiacciarmi terzo piano, gentilmente. Certo. Grazie. Prego. Vuole uno? No, guardi, io sono più da te alla pesca. Ah. Me frega un cazzo, è la verità. Je me baladais sur l'avenue, le cœur ouvert à l'inconnu. J'avais envie de dire bonjour à n'importe qui. N'importe qui, et ce fut toi. Je t'ai dit n'importe quoi, il suffisait de te parler pour t'apprendre.